Ehi zio Scarro, indovina! Simba, sei un re, vero? Io sarò il re della rupe dei re! Oh, congratulazione! Il mio papà mi ha appena fatto vedere tutto il regno e io lo comanderò tutto quanto! Sì? Beh, scusami se non salto dalla gioia, la mia povera schiena, sai? Ehi zio Scarro, quando sarò re, tu che cosa sarai? Lo zio di un curioso! Sei così strano! Non ne hai la più pallida idea! Allora il tuo paparino ti ha mostrato tutto il regno, vero? Tutto quanto! Ti ha fatto vedere cosa c'è dietro l'altura del confine nord? Beh, lì no, ha detto che non ci posso andare! Una decisione assolutamente sensata, è troppo pericoloso! Solo i leoni più coraggiosi ci possono andare! Io sono coraggioso! Cosa c'è? Mi dispiace Simba, non posso proprio dirtelo! Perché no? Simba, Simba! Mi sto solo preoccupando per il mio nipote preferito! Sì, certo! Sono il tuo unico nipote! Una ragione in più per essere protettivo verso di te! Un cimitero di elefanti non è posto per un giovane principe! Ops! Un cosa di elefanti? Wow! Oh, che stupido! Ho parlato troppo! Beh, tanto prima o poi lo avresti scoperto! Del resto tu sei così intelligente! Senti, fammi un favore! Promettimi di non andare mai in quell'orribile posto! Non ti preoccupare! Bravo il mio ragazzo! Su, ora vai a giocare e divertiti! E ricorda il nostro piccolo segreto! Grazie! Grazie!